In un derby ben giocato, corretto e vivace, con due squadre che lottavano ad armi pari senza accorgimenti macchinosi, intente solo a conquistare una prima dell'altra il vantaggio decisivo, ha finito per spuntarla il giovane Torino di Gigi Radice, la compagine cioè cui più necessitava la vittoria per non accumulare in classifica uno svantaggio troppo pesante. Sul finire del primo tempo era proprio la Juventus a mancare due volte il gol, dapprima al 40esimo quando Capello, servito da Anastasi, ha sparato dritto su Castellini, e subito dopo ancora con Capello che, nuovamente servito da Anastasi, ha sbagliato l'angolazione del colpo di testa conclusivo. La ripresa, con Damiani al posto di Anastasi, comincia con un tentativo di autorete effettuato da Tardelli, poi Pulici rovescia in area, Pell ci colpisce debolmente, Morini ribatte e infine Gentile, mentre Graziani e Patrizio Sala si importunano a vicenda, spazza via. Insiste il Torino, nitido scambio Graziani-Pulici, poi il cannoniere impegna Zoff. Poco dopo, su passaggio di Salvadori e corta respinta di Morini, Zaccarelli impegna Zoff con un bel tiro da 20 metri. Rovesciamento di fronte, da Morini a Damiani che serve Causio, il cui centro, dopo una lunga galoppata, è neutralizzato in acrobazia da Castellini. 28esimo, ancora un'emozione, centro teso di Patrizio Sala, testa di Graziani e grande parata di Zoff. 31esimo, l'azione si ripete, ma stavolta c'è Zaccarelli che controlla con il petto e serve in rovesciata Graziani. Sul centroavanti tutto solo tenta l'uscita Zoff, ma è inutile. Torino 1, Juventus 0. Due minuti dopo, su lungo centro, Gentile colpisce con il gomito in area il volto di Pulici. Calcio di rigore, che Pulici trasforma. Torino 2, Juventus 0.